Amici di Penalty, ben ritrovati nella puntata tutta pasquale della nostra trasmissione che va in diretta qui su Sesta Rete ogni domenica a partire dalle 19:30, siamo in replica alle 23 ed in replica anche lunedì mattina a partire dalle 8:30. Oggi una puntata totalmente diversa rispetto alla normale scaletta che accompagna gli sportivi siciliani ogni domenica sera. Una puntata senza le nostre due penaltine, Federica e Giulia, e soprattutto anche senza i nostri tre commentatori ufficiali, Carmelo Puglisi, Alessio Patti e Francesco Rametta. Oggi una puntata dove rivedremo praticamente il meglio di quella che è stata la produzione 2013-2014 della nostra trasmissione. E per iniziare subito una long version di una clip dedicata interamente alla scuola calcio Real Catania. Oh, this wild, wild love of ours, it can't be tamed. Oh, this wild, wild love of ours, it can't be tamed. No, for better or worse, a blessing or a curse. Long live this wild, wild love of ours. Long live this wild, wild love. Oggi a Penalty una puntata speciale dedicata interamente alla scuola calcio Real Catania. Oh, this wild, wild love of ours, it can't be tamed. Oh, this wild, wild love of ours, it can't be tamed. No, for better or worse, a blessing. Giovanni Garofalo, direttore tecnico della scuola calcio Real Catania, complimenti intanto per la struttura. Grazie, la struttura non è nostra di proprietà, però insomma la gestiamo in questi giorni in cui facciamo la nostra attività e direi che è un fiore all'occhiello, anche perché poi venendo con la macchina dalla strada già si vede questa piccola bomboniera. Sì, siamo molto soddisfatti di fare attività qui, ci stiamo trovando molto, molto bene quest'anno, davvero. Diamo l'indirizzo di questa bella scuola calcio, zona Playa. Sì, Viale Kennedy senza numero perché non c'è un numero civico in realtà, però accanto a Spiaggia Libera numero 1, poco più avanti del bowling nella strada opposta, diciamo. Noi abbiamo una programmazione della quale annualmente mi occupo proprio personalmente, insieme alla collaborazione dei miei allenatori. Ogni anno sviluppiamo una programmazione e anno dopo anno la aggiorniamo, quindi l'anno prossimo verrà aggiornata, definiamo degli obiettivi, mese dopo mese cerchiamo di raggiungerli, che ovviamente differiscono secondo la fascia d'età del bambino, e poi sì, coordino tutto il lavoro anche da un punto di vista delle varie attività settimanali. Insomma, mi occupo personalmente di fare dei test di ingresso e d'uscita dei bambini per poter monitorare quelli che sono miglioramenti e speriamo mai peggioramenti Indubbiamente. di quella che è la nostra attività dei bambini. Quindi sì, diciamo che sono un po' il coordinatore di questo staff, è però comunque molto piacevole e anche abbastanza sereno poter. Soddisfacente. Sì, sono tutti allenatori in gamba, quindi mi fanno lavorare di meno proprio perché sono in gamba loro. Diamo anche degli obiettivi di questa scuola, no? Qualche talento fa piacere che viene fuori, no? Come no, certo che innanzitutto facciamo formazione, quindi comunque cerchiamo di far migliorare tutti indistintamente, da quello più bravo a quello meno bravo. Poi è chiaro che se spunta fuori qualcosa di interessante siamo noi i primi a valorizzarlo. Non ultimo, 3-4 settimane fa abbiamo fatto dei provini per il Palermo, abbiamo mandato i nostri migliori, sono andati anche abbastanza bene, stiamo aspettando delle notizie e sicuramente quando capita che c'è questa possibilità noi diamo sempre l'opportunità. Come gli dico sempre, li accompagnerei anche a piedi a fare questi provini sicuramente. Magari in Inghilterra tu sei anche un responsabile della scuola calcio Arsenal per la Sicilia. Sì, sono responsabile coordinatore regionale delle società affiliate. Chissà, io sarei felice se qualcuno dei nostri riuscisse a fare il professionista in Italia, in Inghilterra o altrove. Sarebbe veramente, anche uno solo, sarebbe veramente una grande soddisfazione per tutti. Cette fois c'était la dernière.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière. Il est à côté de mes valises, tu diras au revoir à ta mère. Elle qui t'idéalise, tu ne vois même pas tout ce que tu perds. Avec une autre, ce serait pire. Quali sono le problematiche di questa categoria? Loro sono nati tra il 2006 e il 2008. Vabbè, la problematica, diciamo, non sono problematiche. I bambini qua è insegnare a divertirsi attraverso determinate regole. Quindi fargli amare questo sport, il calcio in questo caso, tramite delle regole, delle giuste regole, quindi dei principi che loro spesso, essendo molto giovani, molto piccoli, non dimenticano, non hanno come non hanno. Indubbiamente la sportività deve diventare uno dei punti fondamentali. Sì, diciamo che il gioco del fair play è per noi importante, è fondamentale, quindi l'educazione, il rispetto e la sana competizione è alla base di tutto. La tua avventura come allenatore è partita da un paio di anni, indubbiamente questa è una prima tappa. Sì, vabbè, gli step vanno di grado, quindi questo è il primo passaggio. È da qualche anno che lavoriamo insieme a Giovanni, insieme ci siamo subito trovati bene e stiamo proseguendo e vogliamo crescere, va, tutto qui. Abbiamo il mister Mattia, ma abbiamo soprattutto in questo caso tutti i componenti della rosa dei piccoli amici, ovvero un'altra categoria della scuola calcio Real Catania. Loro sono dei bambini bravissimi, li ho visti giocare, si muovono veramente in maniera straordinaria. Da qui probabilmente, magari chissà, nascerà sicuramente. Sono dei giganti, nascerà sicuramente qualche campione. Io però anche a voi voglio chiedere una cosa importante: qual è il giocatore italiano che più vi piace? El Shaarawy. Poi El Shaarawy pure, benissimo. Gomez, ma Gomez non è italiano, vabbè, fa niente. Maradona, ma quando Maradona giocava tu non eri ancora nato, come fai a conoscere Maradona? Come hai fatto a conoscere Maradona? Attraverso le immagini? Perfetto. Ma tra questi giocatori chi è che fa i gol in questa squadra? Chi fa più gol? Quanti gol hai fatto quest'anno? In una amichevole ne ho fatti 7 o 6. Addirittura, quindi tantissimi gol. Il portiere è un ruolo bello oppure lo fai soltanto perché ti hanno costretto a farlo? Lo vuoi fare veramente da grande il portiere? Sì. Uno dei tecnici della scuola calcio Real Catania di Catania, ovvero mister Alfio Grasso, che guida la squadra dei Pulcini, categoria importantissima perché poi dopo con il passaggio negli esordienti ci sarà il primo grande stacco dalla fase adolescenziale del pseudo calciatore a quella che magari un giorno può diventare la loro fortuna, chissà. Speriamo per loro soprattutto. Sì, sicuramente i bambini sono, diciamo, alla prima fase, quella dei Pulcini, e lì cominciano a crescere, cominciano a stare insieme soprattutto, che per noi è importante questo. Poi insegniamo anche a giocare un po' a calcio e da lì poi, quando faranno l'ultimo anno di Pulcini, si metteranno poi nel torneo esordienti, dove poi potranno fare anche il campionato a calcio a 11, quindi diventerà già un altro tipo di calcio, un altro tipo di gioco un po' più duro, un po' più maschio. Noi per adesso stiamo lavorando con i piccoli, ci stiamo divertendo, siamo anche in tanti, sono insieme ad Andrea Nasisi che mi collabora, siamo quasi una trentina di bambini e quindi dico, i bambini sono di età diverse perché sono 2005, 2004, 2003, sono insieme, quindi crescono, si rafforzano e soprattutto cominciano a sentire il pallone nei piedi, ad avere un po' di idea di quello che è il calcio, però sempre in maniera molto giocosa. Tra tutti i componenti di questa squadra mi hanno detto che c'è uno che parla tantissimo, che è Flavio. Allora io voglio parlare con Flavio. Flavio, ma è vero che parli tantissimo? Allora senti Flavio, ma chi è il tuo giocatore preferito? Cristiano Ronaldo. Vabbè, Cristiano Ronaldo è un giocatore spagnolo, ma almeno un giocatore italiano possiamo saperlo?
Un giocatore italiano che vi piace? Dov'è il portoghese? Ah, giusto, è portoghese. Hai visto che lezione di calcio che mi danno questi bambini? Io però sono d'accordo che i giocatori insomma internazionali sono famosi, ma io voglio sapere il nome di un giocatore italiano che vi piace. Facciamo una carrellata. Balotelli. Balotelli. Tevez. Tevez è argentino. Qualche giocatore italiano? Lui è Gianluca Buffon. Luca Buffon. Poi Montolivo. Montolivo, mi piace come giocatore. Ma Acerbi. Acerbi, che è un giocatore L'ho conosciuto però. però è bravo. Mi piace, benissimo. Mi assomiglia a Balotelli quando era piccolo. E poi qualche altro giocatore che vi piace a voi? Bravo. Tito Rossi, bene. Ma un giocatore del Catania che vi piace? Berghesio. Lodi perché sa battere bene le punizioni campo. Sì, ma allora abbiamo capito che Lodi è il giocatore preferito dai giovani della Real Catania. Beh, allora che vi dico ragazzi, in bocca al lupo per la stagione e mi raccomando sportività al massimo. Siete d'accordo? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh woman, don't you treat me so mean. You're the meanest old woman I have ever seen. I guess if you say so. La scuola calcio Real Catania, tantissime categorie, ma soprattutto quella dei più grandi, no? Quella degli esordienti, che poi grandi non sono. Anthony Vella, il loro allenatore. Sì, tutti classe 2001-2002, la maggior parte 2002. È una bella esperienza, i bambini danno tanto anche a noi. La cosa più bella è che questi bambini poi alla fine si sentono anche coinvolti, perché qui c'è veramente uno spirito di famiglia straordinario nella scuola calcio Real Catania. Sì, questo grazie al nostro direttore Garofalo. Giovanni è uno che unisce molto le persone a cui stanno vicino. Sì, direi c'è un bel progetto con il presidente, un ottimo progetto. È chiaro che però in questo caso parliamo anche dei risultati, no? Perché gli esordienti è la categoria dove comunque ci sono le prime classifiche, seppur quasi per gioco. Sì, ovvio, nessuno va in campo per perdere, quindi noi in settimana ci impegniamo, lavoriamo tanto per ottenere il miglior risultato possibile in questo campionato. Tra l'altro vedo che hai un gruppo abbastanza omogeneo, anche in fatto di statura, no? Perché gli esordienti generalmente non sono così alti, quindi sei doppiamente soddisfatto perché comunque sicuramente lavorerai con un gruppo anche di qualità, credo. Sì, il gruppo è di qualità, sì, i ragazzi sono abbastanza alti. Sì, la maggior parte sono 2002, quindi ancora hanno un altro anno esordienti, solo 2 sono 2001, 3 anzi. Sì, è un gruppo di bravi ragazzi, anche per bene. Vogliamo ricordare un pochettino come si snoda anche il campionato esordienti per chi magari non ha modo di conoscerne un po' le regole? Allora, il campionato esordienti quest'anno è a calcio a 5, però come vedi molte strutture non hanno questo campo a 5, quindi giochiamo maggior parte delle volte a 7. Il campionato ci sono squadre totalmente catanesi, se non mi sbaglio, tranne qualcuno tipo Palagonia, Scordia, la maggior parte si disputa qui a Catania. E in prospettiva a questo punto possiamo fare anche un pronostico, come andrà? Spero bene, intanto bisogna divertirsi, perché a quest'età al primo posto ci sta il divertimento e l'educazione, e poi cerchiamo di vincere. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more. I genitori protagonisti anche nella scuola calcio, non soltanto come genitori ma anche e soprattutto come dirigenti. Alfio Musumeci, un dirigente della categoria esordienti, però genitore di 2 ragazzi che fanno parte appunto della scuola calcio Real Catania. Signor Musumeci, doppia veste, come ci si deve comportare? Allora, io parlo principalmente da genitore. Questa è una società molto importante perché sono una famiglia e per noi genitori è molto importante trovare una famiglia verso queste persone, soprattutto per i bambini.
Poi l'altra cosa bella che ha questa società è che non discrimina nessuno, non ci sono bravi o meno bravi, tutti giocano, tutti hanno il diritto di giocare in prima squadra o in seconda squadra, non c'è nessuna discriminazione e questo ci fa contenti sia a noi genitori che anche noi dirigenti. Questo per quanto riguarda il discorso da dirigente, mentre invece da genitore come vive l'ambiente di una scuola calcio? E come genitori la viviamo bene perché c'è un bel gruppo, ci sono tanti bambini, stanno crescendo abbastanza bene perché questa società anche, noi siamo contenti genitori perché gli insegna anche delle educazioni calcistiche e sapessi comportare anche con gli altri compagni. Questo è l'obiettivo più importante poi in fondo, no? Sì, è l'obiettivo più importante perché a noi genitori ci rende fieri perché questa società fa questo, cioè noi il calcio ci interessa, ma il nostro principio per i nostri bambini è che i bambini si divertono e tutti allo stesso modo, senza nessuna discriminazione, questa è la cosa più importante di noi genitori. Well, I just may do that, baby. I just may go hit the road and try to find myself. Find yourself? Well, if you do, and when you do, get lost. Who, me? That's right. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Don't you come back no more. Please, don't you come back no more. You cannot do this. Don't you come back no more. Baby, please, come back no more. Don't you come back no more. Don't you come back no more. Oh, baby, please, come back no more. Don't you come back no more. Don't you come back no more. In una scuola calcio spesso e volentieri si incontrano personaggi importanti del calcio dilettantistico e non solo. Spesso e volentieri si incontra anche un personaggio importante del calcio dilettantistico siciliano, catanese in modo particolare. Abbiamo qui Santo Palma. Insieme al mio amico Massimo Ruisi, da 2 anni, Massimo è partito 2 anni fa, abbiamo deciso di costruire la nostra scuola calcio, di farlo in un modo intelligente. In modo sano direi, no Santo? Assolutamente sì, abbiamo cambiato struttura, siamo venuti qui al Playa Soccer, una bellissima struttura dove ci permette di lavorare alla grande. Devo dire la verità, dopo un anno di lavoro come questo sono soddisfatto di tutti i collaboratori che hai conosciuto, che poi sono le persone a cui sia io che Massimo ci affidiamo completamente per la gestione e la struttura della scuola calcio. Chiaramente tanti ragazzini che incominciano a tirare i primi calci nella speranza che magari venga fuori un campioncino che serva un po' a tutto il movimento ma anche un po' per promozionare la stessa scuola calcio. Sì, anche se fra tutte le finalità questa per noi è l'ultima. Ed è giusta la tua risposta. Abbiamo assolutamente altre priorità. Poi Catania è sempre stata una terra fioriera di grandi calciatori, poi le opportunità sono quelli che hanno permesso a qualcuno e a qualcun altro no di andare avanti, di affermarsi nel mondo del calcio. Certo, se arriva ben venga. Ma assolutamente sì, anche se ribadisco le nostre priorità sono altre. Oggi hai visto, qui sei in mezzo ai nostri ragazzi, siamo in un amichevole con un'altra scuola calcio, ecco questo è quello che c'è di bello veramente nel calcio, questi ragazzini. Amicizia e sportività. Assolutamente sì, soprattutto nei ragazzini, perché sono i principi che dobbiamo dare ai nostri figli e sono appunto i punti cardini dello sport, amicizia e sportività. La scuola calcio Real Catania che ha aperto la puntata pasquale della nostra trasmissione, una long version particolarmente interessante perché abbiamo avuto modo così di vedere all'opera tutta l'intera equipe tecnica di questa interessantissima scuola calcio catanese. Adesso ci fermiamo, c'è la pubblicità, ci vedremo tra poco, sempre qui su Penalty, edizione pasquale.
Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. Oggi una puntata pasquale, stiamo parlando anche delle scuole calcio del Catanese e subito per voi un interessantissimo servizio dedicato alla Pro Calcio Jeunesse. Una bella giornata di festa e di sport qui al centro sportivo La Bola con il primo torneo Pro Calcio Sicilia. Watch what you say, man. Don't speak my mother tongue, cause I got my own style, you got your own style. So, listen, I got my own style, you got your own style. Poussière tous les deux, poussière tous les deux, poussière tous les deux, poussière tous les deux. Existe-t-il un autre style? We are custom-made, we are custom-made, like an old time, like an old time. Marco Arcese, presidente dell'associazione Pro Calcio, una società che sviluppa a largo raggio il progetto calcio non soltanto in Italia ma addirittura nel mondo. 21 società affiliate in Italia, addirittura 3 all'estero, un progetto importante soprattutto perché c'è da insegnare tanto buon calcio a tanti bambini. Sì, hai detto bene, intanto vi ringrazio di questa opportunità. Io sono venuto oggi da Roma per seguire le nostre sedi che abbiamo qui, la Jeunesse Vigo Ortenea, chiaramente molto ben rappresentate da Giacomo Priolo che è il nostro referente per la parte Sicilia. Sì, hai detto un po' tutto, la cosa più importante è che più che formare i bambini cerchiamo di formare gli allenatori, di dare a tutti un unico standard e know-how di lavoro che viene dall'esperienza dei nostri docenti che lavorano chiaramente giornalmente su un progetto, su degli obiettivi, e abbiamo istituito una piattaforma online dove i tecnici fanno dei corsi, quindi raggiungibili da tutte le parti del mondo, e siamo in continuo contatto con la nostra sede in Australia, a Sydney, a Toronto e a Podgorica in Montenegro. È un bel progetto, chiaramente non grazie solo a me ma a tante le persone che ci lavorano. Uno staff considerevole. È un bello staff considerevole, sì, è un progetto che è partito 10 anni fa, oggi abbiamo 5.800 bambini tra Italia e mondo. Affiliazioni anche con società chiaramente importanti del calcio italiano, ma non solo. Sì, noi abbiamo un'affiliazione con la Roma ormai storica da anni, ma siamo in ottimi rapporti anche con la Juventus, a cui abbiamo dato dei ragazzi ultimamente, e quindi cerchiamo di prendere un po' da tutte le società professionistiche quello che è un prodotto da poi da dare al bambino, un servizio che sia targato e che sia confezionato per i propri bisogni. Ultima domanda, il rapporto con i genitori. Beh, come si dice in tutta Italia, anche qui a Catania penso che sarà abbastanza complicato. Il genitore deve cercare di fare il genitore, stare fuori da quello che è l'ambiente calcio, venire a vedere il proprio figlio, cercare di rincuorarlo senza dare suggerimenti tecnici, perché quello già passiamo noi, quindi a volte anche a sbagliare, quindi troppi errori poi per il bambino diventano nocivi. Well, you can tell everybody, yeah, you can tell everybody, go ahead and tell everybody, I'm the man, I'm the man, I'm the man. Yes I am, yes I am, yes I am. I'm the man, I'm the man, I'm the man.
Giacomo Priolo, per il presidente dell'associazione sportiva Jeunesse Calcio, presente qui nel torneo Pro Calcio alla Bola di Mister Bianco. Giacomo, però siamo qui anche per capire com'è andata la stagione. Ormai siamo a fine marzo, primi di aprile, per cui è necessario fare un piccolo consuntivo di questa stagione. La stagione sta andando benissimo, i ragazzi sono felicissimi, tramite sempre la Pro Calcio riusciamo ad organizzare manifestazioni, diamo la possibilità ai ragazzini di confrontarsi con pari età e soprattutto con ragazzi che vengono fuori anche dalla regione. Questo qua è il primo torneo Pro Calcio Sicilia, speriamo che più avanti possiamo portare pure società che arrivano dal nord Italia. Oggi abbiamo la presenza di una squadra di Belpasso, la Fenice Belpassese, la Vigor e Tennea che è l'altra società affiliata a noi, poi abbiamo la Jeunesse, 2 squadre, più il centro sportivo Bola che quasi sicuramente verrà con noi con la famiglia Pro Calcio, col progetto Pro Calcio. Quindi stiamo parlando già anche per quanto riguarda la prossima stagione, la stagione che vi vedrà ancora in prima linea nel valorizzare non soltanto un aspetto tecnico dei bambini, ma un aspetto educativo per i numerosissimi bambini che fanno parte della vostra scuola calcio. Innanzitutto parliamo sempre a livello educativo, è la cosa principale. I ragazzini devono capire che ci sono delle regole, le cose principali è lo studio, la scuola e poi il divertimento lo mettiamo, diciamo, come seconda possibilità. I ragazzi devono divertirsi, giocare e questo secondo me è l'ambiente giusto per riuscire a fare determinate cose. Io spero tantissimo di trasmettere ai ragazzi la possibilità di stare bene, magari un giorno vedere qualcuno verlo giocare ad alti livelli, quello è il sogno principale, l'ho detto già la prima volta e lo continuo a dire, però fermo restando questo i bambini devono stare bene e divertirsi. Istruttore della scuola calcio Jeunesse di Catania, Damiano Rotta. Ciao Damiano, e allora a questo punto dobbiamo anche parlare con te per quanto riguarda l'andamento di questa stagione 2013-2014, soprattutto per quanto riguarda la categoria che tu alleni in questa scuola calcio. Sì, i bambini stanno partecipando al loro campionato di appartenenza e oltre al campionato federale anche vari amichevoli con altre scuole calcio in modo tale che si confrontino e si divertino, insomma, crescendo in armonia e in allegria. Che poi in fondo è l'obiettivo importante della scuola calcio. Fondamentalmente il primo obiettivo è unico perché così il bambino può crescere in un ambiente sano e educazione, insomma. Qual è il loro grande obiettivo partecipando ad una stagione di una scuola calcio? Ma credo che sia migliorarsi, interagire con compagni, fare amicizie e notare loro stessi, perché fondamentalmente ormai il bambino d'oggi è un bambino sveglio, intelligente, notare loro stesso che l'anno dopo poi è migliorato in qualcosa, se ne rende conto e va avanti. Quindi non cercano poi in fondo di copiare i grandi nomi del calcio mondiale? Nella testa ce l'hanno sempre il grande nome del calcio mondiale, però noi stessi teniamo sempre a tenerli un attimo con i piedi per terra, ricordandogli che è un gioco e che comunque determinati palcoscenici non sono proprio per tutti, insomma, quindi col gioco, col sorriso. Siamo con Luciano Cavallare, il dirigente della scuola calcio Vigor Tennea. Dove sorge la scuola? Allora, la nostra società sorge a Paternò, da 4 anni che facciamo questa attività, adesso siamo un po' avvicinati a questa Pro Calcio che è un bel progetto che stiamo sposando insieme a Giacomo Priolo e speriamo di andare avanti e far crescere i nostri bambini. Siamo con il bomber della squadra, Fabrizio. Hai fatto un gol? Sì, l'ho fatto su punizione dalla 3/4 di centrocampo. E com'è stato fare questo gol? Emozionante, è stata la cosa più bella che mi potesse capitare sullo 0-0, punizione, tiro, alta, non lo prende, nessuno mi ferma. La scuola è nata l'anno scorso, giugno 2013, è il primo anno, abbiamo iniziato, i ragazzi sono 46 e abbiamo un progetto con la Vigor Tennea per andare avanti e speriamo bene. So che hai fatto diversi gol, quanti gol hai fatto? 4. E com'è stato fare questi 4 gol? Un po' facili e un po' difficili.
Io gioco bene a calcio, faccio belle azioni. È proprio io faccio sempre quasi gol, ma però le faccio sempre fuori. Voglio dire che lui, il portiere, è stato bravo anche in difesa, anche in centrocampista, in difesa e in porta. Siamo con Fabrizio Bruno, responsabile del centro sportivo La Bola di Mister Bianco. Complimenti Fabrizio, una struttura straordinaria e devo dire anche ultima generazione. Sì, appunto, abbiamo questo centro sportivo, l'abbiamo rilevato nel marzo dell'anno scorso e come potete vedere sono dei campi con manto erboso dell'ultima generazione, è una bellissima struttura dove abbiamo anche una scuola calcio, dove sviluppiamo diversi tornei nel campo a 5 e nel campo a 7, che spero che possa sempre andare meglio, più di quanto già riusciamo a fare. Chiaramente nel periodo estivo si preparano soprattutto tornei estivi che danno modo di valorizzare ancora di più la struttura. Sì, abbiamo appunto già in programma qualche torneo nel campo a 7 che partirà credo a fine aprile e si protrarrà per tutto il periodo estivo, credo fino a settembre. Tutti i miei amici, il mio migliore amico Valerio, la mia famiglia, mio cugino Cristian, mia cugina Silvia, mia sorella Giulia e tutti quelli che conosco, la mia maestra e poi saluto il mio mister e il mio fratello. Ciao! La Procalcio Jeunesse, scuola calcio guidata da mister Giacomo Priolo e adesso vogliamo far rivedere quelle che sono state le immagini più belle di un torneo che si è svolto durante il periodo natalizio a Torre del Grifo, la sede ufficiale del calcio Catania. Guardiamolo insieme. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes, so that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost.
to travel the world, but I don't have any plans. Wish that I could stay forever this young, not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone, and love is the prize. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. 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 I didn't know. Un'originale clip dedicata al trofeo di Natale di Torre del Grifo, Natale 2013, presso la sede, la casa ufficiale del Calcio Catania. E adesso ci divertiamo un po' perché per l'occasione c'erano anche gli spilli di penalty. Benvenuti! Trofeo di Natale, città di Mascalucia e Torre del Grifo. Oggi noi ci troviamo a Mascalucia con gli spilli siciliani. Seguiteci, ne vedrete di belle, di cotte, di crude. Ma chi sono? Ma chi sono? E siamo una scuola calcio che coltiviamo la passione dello sport nella nostra cittadina e abbiamo questi bambini meravigliosi che ci stanno dando soddisfazioni a tutti, a noi e ai genitori pure. Ma allora non è vero che l'importante è partecipare? Ma soprattutto anche vincere. Salve. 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 Lei è? Gino Sereniti, istruttore della Polisportiva Magica, categoria Pulcini 2003-2004. Ma è vero che l'importante non è partecipare? Assolutamente sì. L'agonismo tra i giovani esiste? E come se esiste? Esiste! A che abbiamo peccato stavolta? È George Clooney? No! Ma chi è? Tommo, lei è Tommo? Sì, zio Tom. Zio Tommo. Allora, zio Tommo, chi è lei? Cosa ci fa qui, in questo torneo? Sono il nonno di un bambino che gioca a calcio. Il nonno? Ma il nonno? È vero che esiste l'agonismo tra i giovani? Sì, certo. Non ci fosse l'agonismo, non ci fosse calcio. Finalmente l'abbiamo trovato. Finalmente. È lei o non è lei? È lui o non è lui? Chissà, è lui? Sono io. È lui. Lei è? Il lavapiatti della... Il factotum della magica. È magico, quindi lei è magico? No, ma quale magica? Allora, parliamo dell'agonismo giovanile. L'agonismo giovanile? L'agonismo giovanile lasciateglielo ai giovani purtroppo. Quindi l'agonismo esiste? Esiste, sotto tutti i punti di vista. Agonismo. Parliamo di agonismo in che senso, scusa? Salve, chi c'è qui accanto a me? Il maestro Spambinato della scuola Ascam di Tre Mestieri e Teneo. Oh, ma è fantastico! Ma cos'è? Questo è il dragone, che nell'antica Cina era il segno di guardiano del mondo, mentre i leoni raffigurano i guardiani delle porte. Ho capito. È vero che l'agonismo esiste tra i giovani?
Sì, l'agonismo esiste ed è giusto perché se è un agonismo sano e costruttivo, così escono i campioni. Esiste l'agonismo! Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. They were funky Chinamen. E stavolta accanto a noi Fabio Cantarella, vice sindaco di Mascalucia, assessore allo sport. Buonasera a tutti voi. Buonasera! Quello che conta in questa manifestazione è l'agonismo, vero? No, è partecipare. Allora l'importante non è partecipare. Invece sì, gli assenti avranno torto, sempre. Quello che conta in questa manifestazione è vincere. L'agonismo è quello che conta. No, qua ti stoppo, non è vero. L'agonismo sì, però noi ci siamo prefissati un obiettivo primario, quello dell'etica sportiva, e ti posso garantire che fino ad oggi lo sport ha prevalso a tutto ed è stata veramente una grande festa di sport. Mi auguro che domani anche per le semifinali e finali sia così veramente. Io faccio un elogio a tutti i club che hanno sposato la nostra manifestazione per il loro comportamento, per la grande partecipazione che veramente hanno arricchito questa manifestazione. Grazie a tutti veramente. Un originale clip degli spilli di penalty in questa puntata prettamente pasquale della nostra trasmissione. Continuiamo a raccontare le scuole calcio, soprattutto quelle che erano presenti nel trofeo di Natale in quella di Mascalucia. Vedremo insieme la Cate, l'Alma Sport di Catania, la Ionia Riposto, la Junior Aciliale, i ragazzini generali e naturalmente per chiudere il Città di Mascalucia. Vincenzo Buccheri, mister della squadra della Cate Calcio, che insomma si è comportata molto bene in questo torneo di Natale. Sì, abbiamo fatto già 2 partite ieri, una l'abbiamo pareggiata, l'altra vinta e oggi abbiamo completato il girone con un'altra vittoria. I ragazzi sono già abituati ai tornei perché spesso li facciamo uscire noi per fare nuove esperienze di vita e sicuramente sportive. L'esperienza più bella di questo torneo credo sia quella anche di insomma visitare e vivere questa bellissima struttura che è Torre del Grifo. Ma principalmente l'abbiamo organizzata anche per dare modo a quanti non avessero mai visto la struttura di vedere quello che abbiamo in Sicilia, che è una cosa non comune purtroppo dalle nostre parti. La sua esperienza nel calcio dilettantistico poi è cambiata, adesso vuole guidare tutti questi bambini forse per il loro grande sogno. Sicuramente dopo anni di dilettantismo a livello di Serie D, eccellenza tra Ragusa, Vittoria, Comiso, oggi mi dedico soprattutto ai giovani. Abbiamo già da 7 anni ripreso quello che era il nostro cammino mirato, cioè portare giovani nelle categorie adeguate sperando di lavorare bene. È un calcio che quindi non gli appartiene più quello dei dilettanti attualmente? No, troppo stressante, con loro si vivono emozioni grandi, sicuramente belle soddisfazioni. Fino ad oggi belle soddisfazioni, questo è il 7° anno, abbiamo ripreso il calcio giovanile ad Acate che era già quasi scomparso. Vi manca comunque una bella struttura per poter fare calcio ad un certo livello? Purtroppo i politici del momento e passati non hanno mai voluto investire sul calcio e di conseguenza ci adattiamo e anche per questo giriamo spesso in strutture più adeguate, sul Nisseno, sul Gelese, andiamo a Gela spesso anche, non sul Gelese, dove campa in erba, almeno i ragazzi possono capire quello che è il calcio vero. Noi in terra battuta ci adattiamo a tutto comunque. La squadra dei Pulcini si è comportata bene, 2 vittorie e un pareggio. Io credo che la più grande soddisfazione è ritornare a casa imbattuti a questo punto. Sicuramente, anche se non è il nostro spirito il nostro spirito è quello di portare i ragazzi a vedere posti nuovi, conoscere altre realtà, capire che c'è sempre chi è migliore di te, quindi mi deve impegnare di più, ma rispettare soprattutto lo sport. Quindi la cosa principale è quella per noi. Parliamo con Mario, un giocatore della Cate. Allora, com'è andato questo torneo, Mario? Per il momento tutto bene. È stata una bellissima esperienza venire qui a giocare in un campo sintetico a Torre del Grifo, la squadra del Catania insomma che ha fatto sì che voi possiate vivere questa bellissima esperienza. Sì,
Mi piace vivere esperienze con la squadra, andare da altri paesi a conoscere amici. La trasferta insomma è stata sicuramente una trasferta lunga, adesso tornate a casa, vi è piaciuto venire qui a Catania? Sì! Ti è piaciuto questo torneo? Sì. Le squadre che avete incontrato erano forti oppure voi eravate troppo forti? Noi siamo troppo forti. Il portiere della Cate Calcio, Vincenzo, quanti gol hai subito, Vincenzo? Adesso finora solo uno. Allora quindi sei fortissimo. Penso di sì. Qual è stato il momento più bello di questa bella esperienza qui a Torre del Grifo? Conoscere tanti giocatori, tanti amici, il campo dove gioca il Catania soprattutto è una grandissima emozione. Allora avete tutti un sogno, volete diventare tutti giocatori oppure volete fare altre cose? Certo che lo vogliamo diventare. Sì! Alex Catania, presidente dell'Alfa Sport di Catania, una società sportiva che insomma segue da vicino tanti bambini, una scuola calcio affermata con tanti obiettivi probabilmente. Beh sì, tanti obiettivi, però ce n'è sempre uno principale, cioè la salute fisica e psicologica dei nostri piccolini, perché la scuola calcio è importante, ma non per il calcio, ma per un'attività che serve per loro per crescere maturi, diventare uomini sani e sviluppati sia a livello mentale che coordinativo. Chiaramente tutto questo legato anche a un buon staff tecnico che insomma collabora con la vostra struttura. Beh sì, lo staff tecnico è importantissimo, perché se non mettiamo persone preparate a disposizione dei nostri ragazzi non serve a niente. Oltretutto abbiamo la fortuna di essere una Juventus Academy, quindi di avere questa preparazione fatta dalla Juventus nei nostri confronti, che prepara i tecnici, che poi ricordiamo sono più che tecnici, sono istruttori, quindi ci prepara soprattutto su questo, su come comportarci con i bambini, su quali atteggiamenti avere, quale disposizioni dare a livello comportamentale. Il calcio è una cosa che ci fanno seguire in livello secondario. Il legame con la Juventus serve anche un po', tra parentesi, come specchietto per le allodere per tanti ragazzi, no? Il sogno di diventare calciatori grazie anche alla collaborazione di una società importante come la Juventus. Sì, questo sicuramente, probabilmente da fuori può sembrare così. Cerchiamo sempre, quando arriva un nuovo iscritto, di dire la prima cosa che questo stemma che abbiamo fate bene non vuol dire andare in Serie A, ma è avere un lavoro di qualità nei confronti dei ragazzi. Quali sono le categorie che insomma fate all'interno della vostra struttura? Beh, partiamo dai piccoli amici, quindi dall'età dei 5 anni arriviamo fino ai 16 con gli allievi a 5, giovanissimi a 5, giovanissimi a 11, esordienti, pulcini, appunto piccoli amici. Insomma tantissima roba. E tante squadre, difficile infatti a volte organizzarsi. Oggi oltretutto questo torneo siamo venuti con tutte le squadre perché facciamo giocare tutti e cerchiamo di dare spazio a chiunque venga a giocare da noi. Certo che venire in una struttura come quella di Torre del Grifo aiuta tantissimo anche per promozionare il calcio con questi ragazzini. Beh, è stimolante e speriamo che una società come il Calcio Catania la sfrutti sempre di più questa struttura, perché abbiamo un bacino d'utenza di bambini che giocano a pallone impressionante, quindi sviluppare un buon settore giovanile, delle buone scuole calcio anche attorno, e non solo il Calcio Catania, anche attorno al Calcio Catania, che lavorino in concomitanza con loro, è importante perché il bacino è molto grande. Un sogno nel cassetto per Alex Catania, insomma promotore di questa importante scuola calcio. Allora, il mio sogno nel cassetto è cercare di creare delle società polivalenti, cioè dove i nostri ragazzi siano un po' stimolati stile Stati Uniti, America, dove possono provare vari sport, perché ripeto, il calcio è soltanto un veicolo per farli crescere, ma non esiste solo il calcio, quindi sarebbe molto bello avere degli impianti dove possono provare tutte le esperienze sportive possibili. Orazio Calabretta, mister della Ionia Riposto, Ionia che partecipa ai campionati dilettantistici soprattutto con i bambini, quindi un modo assolutamente diverso di proporre un calcio che probabilmente adesso non appartiene più. Quello vero lo lasciamo ai grandi, quello dei piccoli è molto più intenso ed è anche pieno di soddisfazioni. Come hai detto tu, sì.
Il calcio dovrebbe ripartire dai più piccolini. Se vogliamo una rinascita del nuovo calcio in Italia a livello dilettantistico dovrebbe ripartire dai piccolini. Noi siamo una società che si affaccia al calcio è il secondo anno, siamo affiliati al prodotto Juventus Academy e abbiamo circa 200 iscritti e siamo stati eletti dalla Juventus al secondo anno come nelle 30 scuole calcio migliori su 90 che sono affiliate sul territorio nazionale. Il nostro progetto è fare crescere i bambini. Noi siamo qua con i bimbi, come vedete questi bimbi sono del 2004, partecipano al torneo del 2003. A noi non interessa vincere, piace a tutti. Questa è una bellissima cosa, complimenti. Vincere piace a tutti, però a noi interessa. Io ero arrabbiatissimo ieri, ho visto giocare i miei bimbi perdere 8-1, ma non era il risultato perché c'è stato un blackout, non giocavano la palla, non si divertivano, non hanno giocato come dovevano giocare. E quante categorie fate come settore giovanile? Allora noi andiamo dalla scuola calcio, dai piccoli amici fino ai giovanissimi, al settore giovanile scolastico abbiamo giovanissimi provinciali e gli allievi. La scuola calcio deve nascere senza un progetto di lucro, anche se poi dopo chiaramente la struttura ha dei costi che devono essere però mantenuti. Noi facciamo pagare l'indispensabile, figurati che ci sono tanti bambini che gli dovremmo dare qualcosa di soldi a loro per la disponibilità per pranzare, per cenare, però sai, la scuola calcio inizia principalmente nel sociale, sei messo nel sociale e ti dico una cosa, io certe volte guardo questi ragazzini e non so che darei per ritornare alla loro stessa età, soltanto che noi vivevamo un'altra realtà, loro vivono queste realtà che sono delle belle realtà oggi, contatto con altre società. Anche se spesso e volentieri i ragazzini un pochettino vengono distratti da tanti altri interessi, forse questo non succedeva almeno 20-30 anni fa. Oggi sì, è difficile, guarda, io mi sono prefissato che alleno, ho detto al presidente, gli esordienti, a malapena allenerò gli esordienti perché i giovanissimi e gli allievi è difficile perché oggi il ragazzino è distratto da tante cose, è distratto da tutto quello che gli viene offerto al di fuori del calcio. E quindi ti manca l'allenamento perché deve andare a giocare con la PlayStation, ti manca l'allenamento perché deve andare... Altri tempi. Sì. Il grande obiettivo della società a questo punto, per chiudere? Niente, il nostro grande obiettivo, il mio sogno è vedere uno di questi bambini un giorno dire la mia società era e il mio mister mi ha dato tanto e di incontrarli e farli crescere uomini sani e portarli a un buon livello. Se loro ne hanno stoffa, perché no, fargli fare la strada del professionismo. Parliamo con Damiano, un giocatore di una società importante, la Ionia di Riposto. Allora, avete perso, ma l'importante era solo partecipare. Sì, ho ragione anche giocare bene per non fare anche brutta figura. Vi è piaciuta questa bella struttura del Calcio Catania? Sì, tantissimo, anche perché è una società molto famosa in tutta la Sicilia e tutta l'Italia. È anche bello il campo di calcio in sintetico, quindi si è giocato a calcio. Sì, veramente, una bella struttura. Posso chiedere qual è il vostro sogno? Chi vuole diventare un calciatore professionista? Tutti. Tu come ti chiami? Giovanni. Giovanni, che ruolo giochi? Centrale e a destra. Attaccante. Tu invece ti chiami? Samuele Cannavò. Che ruolo fai? Difensore a destra. Attaccante, difensore. Vabbè. Centrocampista. Non esistono ruoli. Invece tu ti chiami? Salvo Marino. E che ruolo fai? Io gioco a centrocampo, l'attacco a destra, alcune volte gioco in difesa. Chi ha fatto più gol in questa squadra? Tu come ti chiami? Marco Interisano. Hai fatto gol? No. Però l'importante era partecipare, no? Sì. Chi è che ha fatto gol? Noi tre. I goleadori ufficiali della squadra. In bocca al lupo per la stagione.
Un volto storico del calcio italiano, leggenda vivente direi della Ciriale, Orazio Sorbello. Ciao Orazio. Troppo buono, ciao, salve a te. Responsabile della Junior Calcio di Aciriale, che è veramente già una leggenda soprattutto nel territorio acese, e non solo direi. Diciamo che da 13 anni che abbiamo questa piccola società, siamo partiti nel 2000 e insomma ad oggi così annotiamo circa 200 iscritti. Per Aciriale sì, è una realtà simpatica, ma chiaramente ci vogliono tanti sacrifici e tanta passione. Il progetto di Aciriale prevede comunque anche la valorizzazione soprattutto di tanti bambini, tu hai detto bene ne avete più di 200, ma credo che comunque riuscire a far emergere qualche elemento è sempre molto difficile. Ma questo è sicuramente così, chiaramente noi facciamo attività solo e esclusivamente magari per togliere qualche bambino anche dalla strada, quello è una cosa secondaria, far uscire qualche gioiellino, è cosa molto, molto rara, ma ci speriamo sempre. L'importante comunque è che il bambino sta in un ambiente sano, pulito, e questo che la Junior cerca di inculcare nella mentalità dei ragazzi. Ed è giusto, tra l'altro avete anche la categoria sperimentali che sta comunque ottenendo un buon successo. Sì, facciamo attività dai primi calci che vanno dai 5 anni e arriviamo fino agli allievi. Con gli allievi sperimentali quest'anno abbiamo una bella squadretta che si sta facendo rispettare anche fuori provincia e speriamo di continuare. Che va comunque al di là del risultato finale, no? Cioè l'obiettivo che tu giustamente dici è quello sempre di valorizzare anche una tipologia di comportamento da parte dei ragazzi. Soprattutto l'educazione sportiva deve essere alla base principale del nostro insegnamento. Il risultato calcistico poi è relativo, è chiaro che se si vince potremmo essere un attimino più felici, però secondo me si cresce più nelle sconfitte che non nelle vittorie. Per chiudere l'esperienza qui a Torre del Grifo nel torneo di Natale. È una bella esperienza, ho portato 4 squadre dai pulcini fino ai giovanissimi e quindi siamo presenti in tutte queste manifestazioni che veramente per i bambini è una manna dal cielo. Siamo con Angelo Bellavia, responsabile della scuola calcio ragazzini generali. Un nome e una garanzia, devo dire, Angelo. Sì, devo dire che siamo molto contenti di quello che stiamo facendo, abbiamo ereditato un nome forte e cerchiamo di portarlo avanti nel miglior modo possibile. Quali sono le categorie a cui voi partecipate? Noi abbiamo tutto il settore della scuola calcio, quindi dai piccoli amici, pulcini, esordienti, e poi abbiamo 2 squadre giovanissime, una che fanno tutte e 2 provinciali, una 99 e una solamente 2000. Chiaramente parliamo di categorie dove il risultato è importante, ma fino a un certo punto. No, sono altri valori, noi proveniamo dai salesiani, quindi il nostro intento è quello di insegnare valori di aggregazione, socializzazione, educativi, assolutamente. Lo sport deve essere questo, fondamentale per far crescere bene questi ragazzi. E non pensi che ci siano troppe scuole calcio, soprattutto nell'Interland catanese, che questo un po' diminuisca la qualità sia dal punto di vista tecnico che dal punto di vista organizzativo? Sono perfettamente d'accordo, però finché la FIGC ha questo modo di operare dall'alto noi non possiamo fare nulla. Non potete fare nulla. Purtroppo è troppo facile fare una società e fare scuola calcio, anche con 20 bambini. Voi come realtà di ragazzini generali avete comunque partecipato e partecipate tuttora a tantissimi tornei, questo serve anche un po' da stimolo per gli stessi ragazzini. Sì, i bambini si divertono, si confrontano e crescono, sono motivi di crescita. Vuoi parlare anche del tuo staff tecnico? Noi siamo storicamente siamo 3 soci, io, Giuseppe Magri e Alberto Incatasciato, e poi abbiamo dei validissimi collaboratori che sono tanti, quindi farei un'ingiustizia
a qualcuno se non lo menzionassi. Però siamo un bel gruppo e ci troviamo benissimo. La struttura dove insomma realizzate la vostra scuola calcio? Noi siamo al Tennis Club Umberto, a Leonardo da Vinci, come ci appoggiamo alla società Leo Soccer perché noi siamo un insieme di società che lavoriamo sotto lo stesso identico obiettivo, è il Calcio Pinea alla Pinea. Per chiudere, il grande sogno nel cassetto di questa società Ragazzini Generali e perché no anche insomma di Angelo Bellavia che ne è responsabile. Ma noi abbiamo un grosso e lo stiamo coltivando giorno dopo giorno, avere una struttura nostra per poter lavorare ancora meglio. E poi ti nascondo che l'unione fa la forza, quindi magari aggregarsi con altre società per fare una cosa un po' più seria non sarebbe male. Sembrerebbe però un pensiero forse troppo ambizioso. Ma sai, è la mentalità che si deve cambiare. Io sono convinto che si può fare, con le persone giuste si può fare. Siamo con uno degli istruttori della scuola calcio della città di Mascalucia, Salvo Impellizzeri. Quali sono gli obiettivi primari della scuola calcio? Beh, gli obiettivi primari della nostra scuola calcio sicuramente, al di là di quelli che possono essere gli obiettivi sportivi, sono sicuramente quelli di cercare di inculcare nei giovani i valori importanti della vita, la lealtà, l'amicizia, la socializzazione, la sportività, valori che oggi purtroppo non per essere retorici ma nella vita di tutti i giorni si stanno sempre più perdendo. Ecco, noi oltre a provare a insegnare calcio proviamo a dargli questi valori che poi gli possono servire in futuro nella vita di tutti i giorni. Quali sono le età e le categorie che fanno parte di questa scuola? Beh, noi andiamo dai piccoli amici, quindi la categoria dei più piccoli, parliamo di 2006-2007, ai pulcini, gli esordienti, i giovanissimi, gli allievi, la juniores è la prima squadra, quindi la società è completa con tutte le categorie sia del settore giovanile che anche dei dilettanti. La scuola calcio nasce a Mascalucia grazie al presidente Giovanni Spina e ai suoi collaboratori che hanno messo su questa società, devo dire con grande impegno e grandi sacrifici, perché oggi fare calcio anche a livello di settore giovanile è molto difficile, perché le risorse sia strutturali che economiche sono sempre più difficili da recuperare e lui, devo dire, lo fa con tanto impegno. Un sogno nel cassetto per quanto riguarda questa scuola calcio? Beh, sicuramente non vincere le partite, ma un domani vedere uno dei ragazzi che ha calcato questi campi, calcare palcoscenici importanti, possibilmente le categorie alte dei professionisti. Questo credo che sia l'augurio e il desiderio più grande per noi che facciamo questo lavoro.
Siamo con l'amministratore delegato Michele Ranno della scuola calcio della città di Mascalucia. Sappiamo che per quanto riguarda la categoria dei giovanissimi siete nelle zone alte della classifica e c'è molto lavoro dietro. Che cosa ci dici riguardo? Il nostro lavoro parte dalla scuola, appunto dalla scuola calcio, da Pulcini, Sordienti. Le nostre aspettative per la categoria è migliorarci sempre di più, come abbiamo fatto negli anni passati, soprattutto nella categoria anche allievi. Noi veniamo già da una vittoria di un campionato nell'anno precedente, quest'anno ci stiamo riconfermando anche nella categoria allievi in zone alte della classifica, e quest'anno in più c'è la chicca dei juniors, che abbiamo fatto tutte le vittorie e un pareggio solo e siamo in vetta. Per quanto riguarda il nostro settore giovanile, già possiamo dire che quest'anno abbiamo piazzato un ragazzo al Savona che si chiama Rosario Spambinato. Nella nostra prima squadra gioca un 97 che si chiama Andrea Di Mauro, dove già ha segnato qualche gol e sta facendo delle ottime prestazioni. E noi cerchiamo sempre di andare avanti con il nostro settore giovanile, lo curiamo benissimo e penso che ancora in futuro ci daranno tante soddisfazioni. Siamo col presidente della scuola calcio della città di Mascalucia, Giovanni Spina. Da quanto tempo svolge attività agonistica la scuola calcio? Dal 2007 che noi praticamente siamo presenti sul territorio e pian pianino praticamente abbiamo ottenuto grossi risultati. Ovviamente il merito è anche dei nostri istruttori, che noi cerchiamo di prendere persone qualificate che sappiano lavorare sia sul piano della crescita calcistica sia sul piano della crescita in generale del bambino. Basti pensare che noi nelle nostre file comunque annoveriamo il mister come Pippetto Fighiera, una bandiera storica del calcio di Mascalucia, Salvin Bellizzeri che è una grande figura veramente come mister e come uomo, e poi abbiamo Gaetano Catalano che per quanto riguarda la categoria degli esordienti e Andrea Spina per la categoria piccoli amici insieme a Gaetano Catalano. Come presidente della scuola calcio, quali sono i suoi obiettivi? Gli obiettivi sono quelli della crescita ovviamente del bambino. Da noi comunque la cosa bella è perché abbiamo tutte le categorie giovanissime, allievi, perciò i bambini vengono da piccoli e diciamo che crescono con noi. Questa è la cosa bella, ritrovarsi dopo tanti anni, perché il città di Mascalucia nasce nel 2007, ma io dal 97 che faccio scuola calcio e oggi mi ritrovo ragazzi grandi che mi giocano in prima squadra, perciò diamo la possibilità a un bambino di formarsi e pian pianino scalare le categorie con la nostra società. Una sfilza di bambini che hanno animato il trofeo di Natale, che è stato sicuramente uno dei punti di riferimento di tutto il settore giovanile dilettantistico siciliano. Si è svolto nella parte finale del mese di dicembre nella casa ufficiale del calcio Cataria. Ci siamo veramente divertiti e lo avrete sicuramente visto nelle clip che abbiamo realizzato. Ci fermiamo, abbiamo un altro spazio pubblicitario, tra poco ancora una volta penalty, l'edizione prettamente pasquale. Come on.
Erano gli ultimi 2 servizi che abbiamo inserito in questa puntata speciale di Pasqua di Penalty, che si conclude qui. A tutti naturalmente auguriamo le buone festività, sia per quanto riguarda la giornata di oggi, che ormai volge al termine, ma soprattutto per la giornata festiva di domani, lunedì dell'Angelo. A tutti auguriamo buona Pasqua e naturalmente noi ci rivedremo la prossima settimana a partire dalle 19:30 di nuovo con l'agonismo. In un certo senso ritornano i campionati dilettantistici, siamo in piena atmosfera play-out e play-off, per cui appuntamento alla prossima domenica. Un amore così grande